Angela, vedo dei bellissimi maccheroni. Direi che non c'è festa in Sicilia, in particolare a Floresta, senza un buon piatto di maccheroni. Infatti è un piatto che non può mancare sui nostri ristoranti, fra l'altro. Noi abbiamo un ristorante, Botticelli Bistrò, e oggi stiamo proponendo maccheroni al sugo di suino nero. Come si prepara questo buonissimo sugo? È un sugo preparato con pezzettoni di suino messo a cottura, a lenta cottura, 3-4 ore di cottura abbiamo. Diciamo che tutti i buoni piatti hanno bisogno di attesa, di pazienza. Allora bisogna fare tutto con passione soprattutto e avere un buon risultato. L'amore della cucina è quella che ti fa imprimato. Tra poco quindi metteremo in cottura i maccheroni e poi saranno serviti insieme a questo sugo? Sì, certamente sì, sì. Come si usa condirli oltre al sugo solitamente? E un po' di ricotta fresca che non può mancare nella zona, visto che ci sono tanti allevatori, quindi proponiamo sempre i prodotti tipici della zona. Questo è uno dei piatti più amati da chi visita Floresta, soprattutto in occasioni di Ottobrando, ma anche in occasioni come quella di oggi. Sì, certamente, perché soprattutto si sposta la gente perché appunto trova un prodotto garantito nel nostro territorio. Vedo che non sono maccheroni col buco, quindi qui si usa questo tipo di formato. O perlomeno siamo un po' liberi di scegliere, questo per essere un po' più corposo come maccheroni. Quali sono gli ingredienti di questa pasta fresca? Farina di grano duro, uova e acqua. Non ci resta che procedere, aspettare tanta gente e gustare questi buoni piatti. Buon lavoro! Grazie a voi, una buona serata e tanti saluti, vi aspettiamo a Floresta numerosi.